Signora Simona Frenna, questa sera siamo alla cena Simposio degli Dei. Da cosa nasce questa idea? L'idea nasce da me e mio marito. Ci piace molto viaggiare e nella nostra vita ci siamo sempre occupati, io di teatro e lui di turismo da sempre, e quindi dai viaggi era inevitabile chiederci: ma come mai qui ad Agrigento non c'è una cena spettacolo, e in particolare dedicata all'antica Grecia? Del resto la maggior parte dei turisti che vengono a visitare Agrigento vengono per i nostri meravigliosi templi, e allora perché non fargli conoscere ancora di più, in maniera più approfondita, più sinestetica, questa parte della nostra storia attraverso il cibo e attraverso il teatro. Il menù di questa sera più o meno cosa prevede come portate? E allora, la cena spettacolo è tutta basata sull'antica Grecia, sull'idea dell'antica Grecia. La regia è di Marco Savatteri e ci sono questi performer che mettono in scena tutte le scene più rappresentative della mitologia. E lo chef allo stesso modo si è divertito a creare tutto un menù, chiaramente è un gioco, non è una rivisitazione storica, e quindi è una ricerca al dettaglio, alla spezia, agli ingredienti, proprio per far immergere ancora di più lo spettatore in un'atmosfera sicuramente sopra le righe e particolare. Maestro Savatteri, la trama di questo Simposio degli Dei di questa sera, di questa cena spettacolo. È un viaggio nel mito, un viaggio nel passato in cui si credeva alla mitologia greca classica, in cui si credeva negli dei, nei personaggi come il fauno, le ninfe e tanti esseri straordinari che vivevano in un un infinito presente. E questo luogo è favorevole a questa rappresentazione perché siamo baciati dalla meraviglia dei templi alle nostre spalle, siamo in un luogo di cultura, di arte, di cucina di ottimo livello, e dunque perché non immergerci nel mondo del mito attraverso non soltanto quindi il cibo, ma anche lo spettacolo. Uno spettacolo sinestetico, come diceva giustamente Simona, immersivo, esperienziale, che ci regala tante emozioni perché è interpretato da bravissimi esseri mitologici che nient'altro sono se non performer professionisti, e quindi hanno la magia dell'arte e la incarnano perfettamente. È un'esperienza che continua già di anno in anno, Sì. E siamo felici, ma non finisce qui perché mentre il fauno continua a trovare nuovi luoghi su cui appendersi, noi stiamo progettando un nuovo format dal titolo Picciotti Show, che andrà in scena proprio da metà luglio e debutterà qui a Stelai. La città, morti. No, vincitori, non vincitori, maniachei vincitori, soltanto vinti e poi... Approfitto ad ogni occasione per venire a visitare la Sicilia, soprattutto il parco archeologico che avete, è fantastico a dispetto di altre regioni. Certo. Siamo molto entusiasti dello spettacolo poiché è unico. Non ho mai assistito ad uno spettacolo del genere e non mancherò nel ritornare perché è veramente bellissimo, non trovo altri aggettivi per definire uno spettacolo del genere, unico tra l'altro. La serata è bellissima, anzi da proporre, da sponsorizzare ancora di più. Entrare nel pieno della valle con la cena e lo spettacolo è qualcosa che ne vale veramente la pena. Bellissimo, sia la cena molto gustosa, era tutto buono, e lo spettacolo molto interessante. Per chi ama la mitologia greca è bellissimo. Dolce creatura, figlia di terra e fiume, quanto resisterai, quanta pietà ti potrebbe aiutare, non ti puoi rassegnare.